E ho trovato una ragione amore per dirti che stavolta non ragionerò E ti darei pure una previsione ma mentirai come fa il meteo Noi ci attiriamo siamo lune sole e le maracche si sollevano Distanti come il polo e l'equatore io rido e tu soffri solletico E non tocco più, non tocco, amore, amore, mare, moto E non tocco più, non tocco, in questo mare io ci nuoto E potrebbe andare male, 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 poco Ma che mi ami a fare se non ti tuffi nel vuoto? Non tocco più, non tocco, amore, amore, mare, moto Valentina Tioli a Radio Incontro esce in radio e in digitale Amore, mare, moto Nuovo singolo, ciao Valentina Ciao, ciao, buongiorno Questo nuovo singolo disponibile in tutte le piattaforme digitali E in rotazione radiofonica Ce lo spieghi, amore, mare, moto Esatto, amore, mare, moto Sì, è uscito il 3 giugno Il video è uscito invece il 10 giugno È un nuovo singolo che parla appunto dell'innamoramento Paragonato un po' a lasciarsi andare alle onde del mare Della sensazione più stabilizzante che si ha quando non si tocca più È una canzone leggera, fresca Che però insomma è un film che è stato anche più profondo È stata prodotta da Francesco Terrana E il videoclip è stato fatto da Francesco Ferri in Sardegna Con la straordinaria partecipazione di Vittorio Magazzù E quindi insomma siamo contenti Speriamo che sia una bella estate di amore, amore, moto Un brano estivo da gustare al tramonto, in spiaggia Con un testo che descrive la fase dell'innamoramento Esatto, come ho appena detto, sì, proprio così Sì, quella sensazione appunto iniziale di innamoramento Di far fare nello stomaco Che è un po' come quando non si tocca più a largo al mare Quando si abbandona la riva delle proprie certezze E si fa l'assenza di disequilibrio Un pezzo pop con influenze indie Anche ritme blues Esatto, sì Cosa prevede poi questo singolo, un progetto più grande? Questo singolo è un singolo E rimarrà tale Nel senso che per ora faremo uscire diversi singoli Uno dietro l'altro Quindi la nostra strategia è un po' questa E quest'estate farò tanti concerti dove lo canterò E siamo in tour E aprirò anche diversi big internazionali Tra cui Nathaline Bruglia, Shaggy, Angoon Insomma, quindi sarà un'estate bella movimentata E sono molto contenta Concerti importanti? Esatto, come ho detto Aprirò Nathaline Bruglia, Angoon, Shaggy, Dotan, Didi Bridgewater E quindi insomma parteciperò appunto esatto a tanti eventi quest'estate E insomma ci voleva dopo due anni di blocco Quindi sono molto contenta E ci credo Sarà una grande estate sicuramente per te Il videoclip girato in Sardegna Con l'attore Vittorio Magazzu Ha impersonato Leonardo, il figlio di Rosi Abate Esatto Sì, è un ragazzo straordinario Un bravissimo attore Ed è stato un grande orgoglio averlo con noi in Sardegna Quindi ha dato sicuramente un gran bel valore raggiunto al videoclip Che ha già raggiunto in pochi giorni Centomila visualizzazioni Sicuramente anche grazie alla sua bellissima partecipazione Al suo carisma, no? Al fatto che è molto amato, certo E poi indubbiamente perché questo è un singolo davvero pienamente estivo Quindi complimenti Valentina Grazie, grazie mille di cuore, davvero, grazie Chi è Valentina Tioli? Lo vogliamo dire una brava cantautrice Che ha già un bel curriculum alle spalle Eh, grazie, ti ringrazio molto, grazie mille Guarda, io ho sempre cantato Fin da piccola Quando mio nonno mi portava appunto al conservatorio Che avevo sei anni La musica ha sempre fatto parte un po' della mia vita E è la mia più grande passione Quindi, insomma, penso di essere una ragazza innamorata della musica Che lavora per realizzare i propri sogni Valentina, la tua estate ce l'hai raccontata Noi ti facciamo un in bocca al lupo grandissimo Viva sempre il lupo E una buona estate, una buona musica Grazie a te Buona estate anche a voi Mi trovate appunto su Instagram Valentina Tioli Su Youtube Su Spotify Dove trovate appunto il mio calendario del tour Che è sempre un aggiornamento Trovate i link Amore Maremoto Al video A tutto E insomma Potete trovare tutte le novità Grazie mille ancora Un abbraccio grande Grazie dell'invito E buona estate a tutti Grazie a te Valentina Valentina Tioli A Radio Incontro Amore Maremoto Nuovo singolo Grazie Ciao Grazie a voi Ciao Ho trovato una ragione amore Per dirti che stavolta non ragionerò E ti darei pure una previsione Ma mentirai come fa il meteo Noi ci attiriamo siamo lune sole E le mare che si sollevano Distanti come il pollo e l'equatore Io rido e tu soffri solletico E non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto E non tocco più Non tocco In questo mare io ci nuoto E potrebbe andare male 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 poco Ma che mi ami a fare se non ti tuffi nel vuoto Non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto Ho il cuore con la sindrome dell'impostore Se mi ami non lo so se me lo merito E chiamerai la disinfestazione Per le farfalle nello stomaco Partiamo senza una destinazione Tanto con te il posto lo troverà Incrociati come le parole Sotto questo cielo io mi perderò E non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto E non tocco più Non tocco In questo mare io ci nuoto E potrebbe andare male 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 poco Ma che mi ami a fare se non ti tuffi nel vuoto Non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto Non so più Dove inizio io Dove finisci tu I limiti della tua fronte Scompaiono come il mare all'orizzonte E non so più Cosa troveremo in fondo a questo clu Tengo io la tua paura Prendi tu la mia E poi prenditene cura E non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto E non tocco più Non tocco In questo mare io ci nuoto E potrebbe andare male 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 poco Ma che mi ami a fare se non ti tuffi nel vuoto Non tocco più Non tocco Amore amore Maremoto E potrebbe andare male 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 poco Ma che mi ami a fare se non ti tuffi nel vuoto Non tocco più, non tocco Amore, amore, mare, moto